una delle più grandi leggi non scritte del calcio, il gol dell'ex. Alla prima occasione disponibile, Federico Vázquez ha punito non una, ma ben due volte quella che fino a poche settimane fa era la sua Virtus Francavilla. Due reti da centravanti puro, freddo, apparso molto più a proprio agio rispetto a quello impacciato che abbiamo visto nel corso della passata stagione in biancazzurro. Il primo gol è di pregevole fattura, ma la punta argentina, dopo un istante di esitazione, riesce a contenersi alzando le mani al cielo, non esultando in segno di rispetto verso il club che gli ha permesso di riscattarsi. Del resto, chi di doppietta dell'ex ferisce, di doppietta dell'ex perisce, e così come Maiorino pochi giorni fa ha punito il suo Taranto, Vázquez ha messo KO il proprio recente passato. Il fantasista pugliese è andato ancora in gol dopo il bis servito agli Ionici in Coppa Italia Serie C. Questa volta, però, la firma l'ha messa dal dischetto del rigore, confermandosi un realizzatore impeccabile. Si tratta infatti del 13° penalty messo a segno dal 32enne, che dagli 11 metri ha fallito solo una volta in carriera. Una buona notizia per il Villa, che lo scorso anno di rigori ne ha sbagliati 3, con 3 calciatori differenti. Questa volta Maiorino ha potuto esultare, lo ha fatto correndo sfrenatamente verso il vicepresidente Tonino Donatiello, che così tanto lo ha rivoluto in biancazzurro durante la sessione invernale di calciomercato. Il KO del Ceravolo ha dimostrato che con un pelo di attenzione in più, i biancazzurri sarebbero anche riusciti a strappare un punto a quella che pare già possa essere la nuova regina di questo girone C. Mister Taurino, in vista della seconda giornata di campionato, dovrà lavorare su qualche errore di troppo, mostrato specialmente nel reparto difensivo, che essendo stato rivoluzionato ha bisogno di limare l'intesa dei propri interpreti. Ma visto e considerato che ciò che non uccide fortifica, allora questa sconfitta avrà insegnato tanto agli imperiali, i quali potranno ora concentrarsi sulla Vibonese, che domenica pomeriggio sarà ospite della nuova Redo Arena di Francavilla Fontana.